Andiamo alla bottega della fattoria e vediamo cosa possiamo trovare per cercare. Verdi e cialde, tavole rosse, viola e marroni, o anche arancioni. E perrucini, sono di tanti, ma lo sai, le verdure sono davvero cose buone! Ehi, guarda! Chi è? Ecco il signor fagiolino, diciamo ciao a Kale! Ciao Kale! Ciao! Ed ecco un raffanellino nel mio secchio da giardino! Oh, ciao! C'è un peperone verde brillante, una melanzana in tuta viola! Come va? Come va? Ecco un grande pomodoro rosso! Cosa? Un pomodoro? No! È una frutta! Verdi e cialde, tavole rosse, viola e marroni, o anche arancioni. E perrucini, sono di tanti, ma lo sai, le verdure sono davvero cose buone! Siamo chiudelli in un baccello e siamo cool come un melone e non ci sono patatine! Yeah! Yeah, get down! Cool! Siamo pieni di fagioli, diamo i pollici verdi, ma non vogliamo pomodori! Perché sono una frutta! Sei un po' giulino! Sono una gran zucca arancione, faccio una torta golosa! La torta di zucca! La mia preferita! Sono una cipolla, non volevo farti piangere! Sono una bella carota, sono una testa di cavolo! Ciao! Sono una pannocchia gialla, sono buona nel pane, pane di mais! Verdi e cialde, a volte rosse, viola e marroni, o anche arancioni. E perrucini, sono piccanti, ma lo sai, le verdure sono davvero cose buone! Le verdure sono davvero cose buone! I ammi sono fotta male! Bambini, tutti pronti per un picnic? Sì, ho davvero, un picnic! La mamma ha comprato un sacco di frutta! Voglio una pesca! Mango, posso avere dell'uva? Oh, e guarda queste banane! I ammi, amo la frutta! Mele e pere, quale frutta vuoi? Mele! Amo i frutti di bosco! In piccoli mosi! Ciliegie e uva! Avocado e datterine! Meloni e fichi! In ogni tipo di forma! Oh, lei! Me ne ha una preferita! Perché sono tutte carine! Mascendo le banane! Fra tutta la mitica frutta! Le pesche sono gli ammi! Anche lì ci si brugne! Mango e piwi! Nel mio pancincincincincincincincin! Mandarino, cocco, arancia, pomodori! Rendo la vita più dolce! Le mie dolci patatine! E' una preferita! Perché sono tutte carine! Ma scelgo le banane! Fra tutta la mitica frutta! Miu, miu, miu! Spucciami l'uva! Oh, sto arrivando! Ai, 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 ciliegie! Arriva, arriva, arriva! La frutta è salutare ed è anche squisita È la caramella della natura ed è molto buona per me Ma ne ho una preferita perché sono tutte carine Ma scelgo le banane tra tutta la mitica frutta Ma ne ho una preferita perché sono tutte carine Ma scelgo le banane tra tutta la mitica frutta Olè! Ai, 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 melone! Oh, amo il pompelmo! Ananasi! Oh, questo sì che astro! La frutta è stravigliante! È ora di lavare le mani! Dobbiamo? Sì, deve mandare via i germi! I germi sono cattivi! Sì, certo! Lava le mani e strofina le vene Strofina le vene, strofina le vene Vuoi essere una lavatrice! Aio! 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 Arrika e cicci! Andiamo via! Andiamo via! Andiamo via! Sapone, acqua e andiamo via! Aio! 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 Forza, è ora di levarci! Grazie! Al porco giochiamo con la sabbia, con la sabbia, con la sabbia Il sabone tutto via scaccia io, aio, aio Arighi, tic, tic, e andiamo via, andiamo via, andiamo via Sapone, sapone, andiamo via, aio, aio, aio E saponiamo, sapone grazie Vado al vasino per la popò, per la popò, per la popò Ma andiamo via i certini, aio, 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 aio Riggi, tic, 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 andiamo via, andiamo via, andiamo via Sapone, acqua, andiamo via, aio, aio, aio Cos'hai fatto? Ho colorato un vestito bianco Un vestito bianco, un vestito bianco, ora pulisco finché lo sbianco, aio, aio, aio. Arricchiti e andiamo via, andiamo via, andiamo via, sapone e acqua, andiamo via, aio, aio, aio. Vedi, devi mandare via i germi, perché possono farti stare male, e poi, e poi puoi fare stare male a qualcun altro. Anche uani, lava le mani, strufinale bene, strufinale bene, strufinale bene, puoi essere una lavatrice, aio, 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 aio. Wowie, guardate tutta questa schiuma, sei come una lavatrice, che cos'è una lavatrice? Sei tu, è tu, è tu, è tu, è tu! Oh sì, sono pulita! Sono così assonnato! Ehi, impariamo a prepararci per la mattina! Sveglia, sveglia! Così noi ci laviamo i denti, laviamo i denti, laviamo i denti, così noi ci laviamo i denti, presto la mattina! Laviamo, laviamo i denti, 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 laviamo i denti. Laviamo, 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 laviamo! Oh, mi piace farlo! Guarda, mi mi sto lavando! Sì, anch'io! Così noi ci vestiamo, ci vestiamo, ci vestiamo così, noi ci vestiamo presto la mattina! Vestiamo, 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 vestiamo! Vestiamo, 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 vestiamo! Oh, guarda! Sono carina! X-Fake, non dimenticare le tue scarpe! Così noi incartiamo il pranzo, incartiamo il pranzo, incartiamo il pranzo, così noi incartiamo il pranzo presto la mattina! Incartiamo! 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 Incartiamo Siamo pronti a giocare Dottore, dottore, voglio essere l'infermiera, yeah! È l'ora di andare dal dottore, di farmi controllare, il dottore è un mio amico e mi tiene in salute! Ok, il prossimo, il mio turno, un passo avanti! Lei guarda nel mio nasino, le ascolta i miei polmoni, lei dice... Adesso apri grande! E tiro fuori la lingua! Giochiamo al dottore, tu sarai l'infermiera! Risolvi i miei problemi! Aspetta, vado prima io! No, io! Ascolta il mio battito! Suona davvero bene! E' fantastico avere un dottore nel quartiere! Ora, stai sulla bilancia perché mi piace essere un'infermiera! Sei una buona infermiera! Andiamo! Mi misura e mi pesa e mi dice che sono cresciuto! Si assicura che sono in forma con una pozione magica! Adesso basta prendere un cucchiaio di questo! Guarda nei miei timpani e misura la temperatura! E quando chiedo un lecca-lecca mi dice sempre... Ma certo! Grazie! Eccolo! Uno viola! Alcuni timpi si spaventano quando vanno dal dottore! Ma non c'è nulla da aver paura perché questo dottore è un grande! Beh, se lo dico io stessa... Giochiamo al dottore! Tu sei l'infermiera! Sì, certo! Risolvi i miei problemi! Aspetta! Vado prima io! Ascolta il mio battito! Suona davvero bene! E' fantastico avere un dottore nel quartiere! Vediamo se sei veloce negli scatti! Basta arrotolare la manica per favore! Oh mamma! Mi chiede... Ti ha fatto male? Quando mi appunto non sapevo l'avesse fatto! Così le ho detto no! Hai visto? Che brava! Non mi ha fatto male! Certo che no! Giochiamo al dottore! Tu sei l'infermiera! Ok! Risolvi i miei problemi! Aspetta! Vado prima io! Ascolta il mio battito! Suona davvero bene! E' fantastico avere un dottore nel quartiere! E' strafantastico avere un dottore nel quartiere! Credo sia ora di imparare a contare i numeri! Possiamo contare le caramelle invece! Forse questo ha una caramella dentro! Wow! Possiamo contare le uova di cioccolata! E' lecca lecca e con il gelato! Cominciamo con le cose semplici! Che ne dite? Guardate queste uova! Ci sono dentro i dolci! Quante ce ne sono! Decidi tu! Tottiamo le uova di te quando! E inizieremo da uno a dieci! Voglio sapere cosa c'è dentro! E scommetto che dentro ci sono delle caramelle! Ecco qua! Un piccolo uovo contatelo! Uno! Potete aprirlo tutti insieme! Aggiungi un altro uovo ne abbiamo due! Due piccole uova per me e per te! Ah! Forte! Ma guarda un po'! Aggiungiamone altri finché non arriviamo a dieci! Ecco un altro uovo! Ne abbiamo tre! Tre piccole uova! Oh! Fammi vedere! Uno! Due! Tre! Guarda! Ecco un altro uovo! Ne abbiamo quattro! Quattro piccole uova! Che bossano alla porta! Uno! Due! Tre! Quattro! Cosa c'è dentro l'uovo? Una paperella di gomma! Aggiungi un altro uovo ora sono cinque! Cinque piccole uova! Con dentro delle chicche! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Oh! Fammi vedere! Contate un altro uovo ora sono sei! Sei piccole uova! Sono tante! E come? Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Aprilo! Aprilo! Wow! E direx! Aggiungi un altro uovo e fanno sette! Sette piccole uova! Aspetta! Non sono undici? No, Bonnie! Dopo il sei arriva il sette! Ah! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Undici! E cioè sette! Oh! Contiamo ancora! Aggiungi un altro uovo e fanno otto! Otto uometti! Aspetta! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Sette! Otto! Ehi! Sette! Otto! Lalalalalalalalalala! Sì, signore! Aggiungi un altro uovo e ne abbiamo nove! Nove piccole uova! E sono tutte mie! E sono tutte mie! Vai! Ora continuate a contare! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Sette! Otto! Nove! Dieci piccole uova! L'ultimo uovo così fan dieci, dieci uometti! Contiamole di nuovo! Uno! Due! Tre! Quattro! Cinque! Sei! Sette! Otto! Nove! Dieci! Dieci piccole uova! Contiamole ancora! Urrà! È un puzzle! Chi vuole giocare? Io sì! Io sì! Contiamo dieci pezzi! Chi vuole giocare! Chi vuole giocare!